Il nome di padri, di madri e di soro, di frati, di nanni, così sia. Il primo mistero schifoso, Giovanni, Pietro e Paolo, assieme a Turinno, figlio della signora Suppin, tagliavano onde si spugnava camarera e giocavano a chiappa a chiappa ed erano 5 contro 1. A questo punto chi si deve confessare si può avvicinare alla caretta numero 889888, prefisso 069. Lì troverete padre Tamarindo che vi confesserà. Attieno, sviziare la combineritta. Oh, B. Padre Cozzola, chi è la prima? La prima concorrente è questa femminazza che viene da Canalicchio. Buongiorno, padre. Accomodati, figliola, fatti il segno della croce. Sì. Da quanto tempo che non ti confessi? Che bello pezzo. Ah, e lo dici così? Ti deve vergognare. Lo Rimanere so. nel peccato è male, figliola. Lo so, Comunque padre. sentiamo i tuoi peccati. Ma perché piangi? Io sono qui per ascoltare, L'affronto. giudicare, ma soprattutto perdonare. Mi vergogno. Avanti, abiti, sduvachiti. Mi vergogno. Ma ti vergogni? Se quando mai devo affrontare prima, figliola. Lo so. Ormai quello che è fatto è fatto. Vediamo. Vuoi che ti aiuto io? Sì, padre. Sei fidanzata? Sì, Oh, ho capito. Allora ti ha baciato il fidanzato? sì. E per questo piangi? Non ci sono state puttuse? Ma non solo questo. Ah, c'è stato qualche altra cosa? Sì. Vediamo. Ti ha toccato le muligiane del latte? Sì. E va bene, è un peccato, ma non piangere, c'è sempre una prima volta. Ma non solo questo. Non dimmi che ti toccavo magari un spadaseggi. Vergogna, ti devo rimproverare per questo. Ti fai toccare il salappo, gli spadaseggi del tuo fidanzato. Ma ancora non sei maritata e lo devi frenare. Lo devi deviare a queste tentazioni. Va bene. Non piangere, tutto si aggiusterà. Padre, ma non solo questo. Non mi dire che ti ha toccato anche il babà con il finocchio rizzo del diavolo. Sì, padre. Ma allora sto figlio da agnasciata c'avevi i manologni. Troppo logni. Per questo piangi, figlia mia, perché hai capito il male che hai fatto. E dimmi, quando lui ti ha toccato le mulinciane, i spadaseggi, il giardino della vergogna, tu com'eri vestita? No, era nuda. E lui? Nudo. Tutta nura? Con stampa fanciulla di fuori? Perché era rosso. Ma allora ci fu un colpo da scicata. Sì. Vergogna e piangi. Ma lo sai come te le meriti? Te le meriti con il nervo, con la curia, li bastonati. Padre, le devo confessare un'altra cosa. Parla, sciagurata. Mi sono innamorata di lei. Di mia? Ma che dici? È la verità. Dopo che hai fatto la guerra, Sì. ti hai fatto toccare la conocchia, il giardino del peccato e hai visto il citrolo della vita? Sì. Osi dire questa parolaccia? È la verità, lo amo, padre. Ma allora abbiamo sti gatti intera? Sì. Ti sei sdolacata con tutto scemo? Ma io lo amo. Ma figliola, lo sai che io sono sposato? E con cui? E ormai la mia carne appartiene alla Chiesa e speriamo che non s'ammuffa. E prima che si ammuffa, la voglio io. Ma che dici? Mi vuoi fare perdere il posto? Sì. Io ancora sono un barino nuovo, sono in prova. Non mi interessa, non mi interessa. Ma stai ferma, levati le mani, prima che ne virano. E magari che ne virano, ti voglio usare la tonica. Sì. Ma che fai, Isi la tonica? Sì, con tutta la caritta. Ma che fai, para affamata? Esci, Ma esci. sembra che mi stai scicando la tonica. Esci. Stai ferma, figliola, io sono un barino. Io sono un avvocato, esci. Non t'abbiare d'incontro. Esci, c'hai coraggio. Esci. Non mi scicare i causi. Sì, tu Dai, lasciami stare stampa fanciulli. Dai, tu tiro. Ferma o t'aggiungo. A me vai, usci. I capelli ti tiro, No, i capelli no, dai. E chi hai, la parrucca? Sì, ma che dai ora? Ma allora non sei una donna, sei un calamaro, sei. Sono un calamaro. Magari cai in sa chiesa. Ma allora mi viene da presso. Non solo quando facevo il muratore, magari ora che faccio marino, ma allora mi devi scappare all'Africa per davvero. Patricozzola, saccarota, un dissidi, e ti seccali, ma mi sta caricando incontro con questo che mi sta mendicando.